Hey, oggi parliamo di Python. Python è un linguaggio di programmazione e qui ci tengo a fare una piccola parentesi, ovvero la differenza tra linguaggi di programmazione e linguaggi di markup, che spesso vengono considerati come la stessa cosa. In realtà sono due cose ben distinte. Un linguaggio di programmazione è Python, ma anche JavaScript, sì. Invece linguaggi di markup sono l'HTML, di cui ho parlato in un altro video, link in alto per andarlo a vedere, ma anche ad esempio l'XML. Qual è la differenza? Nel linguaggio di markup noi andiamo ad inserire delle istruzioni per andare a formattare una pagina, per andare a dargli uno stile. Invece nel linguaggio di programmazione andiamo a dare dei comandi che poi la macchina, il computer, andrà ad eseguire. Tornando al nostro Python è un linguaggio di programmazione nato nel 1991 da Guido van Rossum. E piccolo fun fact, è nato perché lo sviluppatore nelle vacanze di Natale non aveva niente da fare, voleva trovare qualcosa da fare, allora si è inventato di creare questo linguaggio di programmazione, o di svilupparlo meglio, perché comunque aveva già una minima idea. E tra l'altro il nome Python deriva dal gruppo comico Monty Python, di cui lo sviluppatore era un fan. Python è un linguaggio totalmente open source, quindi gratuito anche all'uso commerciale, col codice sorgente aperto. Tutti possono andare a contribuire, andando a modificare o aggiungere alcune cose, e questo poi ne parleremo nel corso del video. Ed è sicuramente uno dei linguaggi di programmazione più utilizzati sia dai neofiti per avvicinarsi al mondo della programmazione, ma anche dai più esperti, ma anche addirittura dai colossi big tech. Google è praticamente basato su Python. È un linguaggio pseudo compilato, cui noi dobbiamo inserire il codice, tutte le istruzioni, in un normalissimo file di testo, un file con estensione .py, che volendo possiamo creare anche col blocco note di Windows, nessuno ce lo vieta, non servono programmi appositi, basta il blocco note di Windows. E poi serve però un interprete che va ad interpretare quello che abbiamo scritto, traducendo così i vari comandi. E questo interprete può essere banalmente il prompt dei comandi di Windows, oppure programmi appositi che hanno sicuramente qualche funzioncina in più. Perché Python è il linguaggio di programmazione più utilizzato, uno dei più utilizzati, per due motivi. Innanzitutto perché è facile sia da imparare che da utilizzare. Infatti, grazie alla sua formattazione, alla sua struttura basata sull'indentazione, è molto pulito e risulta facilmente leggibile e capibile, anche perché è un linguaggio di alto livello. Un linguaggio di programmazione di alto livello vuol dire che i termini con cui andiamo a iniziare i comandi sono molto simili ai termini che usano le persone per parlare, non solo termini molto astratti da macchine. Infatti in Python troviamo espressioni come if, then, so, else, tutte espressioni che si usano nella lingua quotidiana, in inglese ovviamente, perché chiedete troppo se le volete in italiano, bisogna uniformare tutto il mondo e quindi l'inglese è l'unica soluzione. Ma comunque per chi mastica un po' l'inglese è sicuramente un grandissimo vantaggio. Ma soprattutto è anche uno dei più utilizzati perché è versatile. È un linguaggio general purpose nato per moltissimi utilizzi. Viene utilizzato per delle automazioni, per l'intelligenza artificiale, per l'analisi e la seguente creazione di grafici, per gli algoritmi. Tutti gli algoritmi dei più grandi colossi, Netflix, Google, alcuni YouTube, ma anche Spotify, di cui ho parlato in un altro video, sono creati con Python. Tutti i sistemi che vanno ad analizzare le nostre preferenze sono proprio basati su Python. Inoltre Python poi può essere anche utilizzato per creare dei bot di Telegram, come ad esempio dei chatbot. Insomma, potete capire che viene anche utilizzato per usi di un certo livello, soprattutto anche da grandissimi colossi, quindi è molto utile impararlo, anche solo imparare un po' le basi da piccoli, diciamo, da ragazzi, perché poi apre moltissime porte anche appunto di un certo livello nel mondo del lavoro. Inoltre, per ampliare le funzioni a disposizione attraverso questo linguaggio di programmazione, ci sono delle librerie che quindi vanno ad aggiungere molte funzionalità dedicate a un certo ambito. Alcune librerie permettono di inserire un'interfaccia grafica, altre permettono di lavorare con la matematica, altre con l'analisi di dati, con formule chimiche, scientifiche, insomma, anche qua per ampliare moltissimo le funzionalità. Ma quindi come imparare in Python anche solo a fare qualche semplice progetto? Beh, io avevo iniziato un pochino a studiare, diciamo, Python veramente attraverso con dei video su YouTube. Se cercate ci sono veramente tantissimi tutorial che vi spiegano filo per segno Python. Cercate magari tutorial abbastanza aggiornati, anche se comunque le cose nel corso degli anni non sono cambiate moltissimo, e già questa è una grandissima risorsa che avete a disposizione sempre gratuitamente. Ma poi se volete qualcosa di più, magari anche un po' più specializzato, c'è sempre l'applicazione Mimo, quella che vi avevo consigliato per imparare l'HTML, e così può anche imparare Python.
Qual è il vantaggio di Mimo? Beh, potete imparare tutto attraverso piccoli esercizi quotidiani, veloci, semplici, che appunto sono anche abbastanza coinvolgenti, però allo stesso tempo ci lasciano qualcosa. La parte bella è che c'è poca teoria, tanta pratica, perché all'interno dell'applicazione direttamente sul nostro telefono possiamo andare a programmare. Se no, un altro programma interessante che adesso andremo un pochino a vedere più da vicino è PyCharm-Edo, un programma per computer che è sia un compilatore ed interprete di Python, ma anche un istruttore di Python. Infatti all'interno possiamo andare sia a creare appunto dei file Python, ma anche ad imparare Python. Ed eccoci qui, PyCharm-Edo, lo andiamo ad aprire subito. Vi lascio ovviamente in descrizione il link per scaricarlo. Vi troverete in questa schermata e poi andando nel menu File, Learn, potete cliccare su Browse Courses e in questo modo accederete a una sezione dove potete sfogliare vari corsi di Python. Non sono proprio tantissimi, sono filtrati sia per inglese che per italiano, però in realtà c'è solo inglese. Sicuramente uno dei più gettonati, più utilizzati, più completi è Introduction to Python. Quando scegliete il corso basta cliccare su Start e infine eccoci qui la schermata del corso divisa in 3 pannelli, tra cui il pannello destro conta la descrizione. Innanzitutto vi spiega un pochino come è strutturato il programma, dato che è abbastanza specifica per questo programma, ma in realtà vi insegna Python in generale. Ma la parte interessante è sicuramente a sinistra, dove potete saltare le varie lezioni. Andiamo ad esempio nella sezione introduzione e clicchiamo su Our First Program. Eccolo qua. Come vedete, tradizionalmente il primo programma che scrivi in tuo linguaggio è Hello World, è un po' una tradizione dell'informatica che introduce te stesso a tutto il mondo. Come vedete, per fare questo script basta che fai tasto destro in qualsiasi parte dell'editor, quindi la parte centrale, e poi cliccare Run Hello World. Eccolo qua. Come vedete, ecco qua sotto si apre questa finestra che poi ovviamente potete anche utilizzare quando scriverete il vostro codice personale, dove l'interprete va appunto a interpretare il codice e a farlo vedere. In questo caso vi stampa, diciamo, la scritta Hello world, my name is, e qua dovrei mettere il mio nome. Bene, ma adesso andiamo alla pratica, creiamo qualcosa insieme. Ok, ho creato un file totalmente vuoto di Python, si va banalmente da File, New, e poi potete andare a selezionare, file, selezionare in quale cartella impostarlo e proviamo ad andare a scrivere qualcosa. Innanzitutto la funzione base per andare a stampare, a scrivere qualcosa a schermo è la funzione print. Successivamente apriamo la parentesi e inseriamo all'interno quello che vogliamo che il programma scrive. Nel caso è un testo fisso, come nel nostro caso, dobbiamo inserire virgolette, quindi parentesi, virgolette, benvenuto, scrivi il tuo nome. Lui è automaticamente intelligente e ci mette anche le virgolette e la parentesi finale. Questa è già la nostra prima scritta. Andiamo a capo, andiamo al secondo comando, inserendo una variabile. Le variabili sono dei contentori che possono contenere un testo, dei numeri che appunto possono variare. Nel nostro caso la variabile la chiamiamo, non lo so, var, la chiamiamo banalmente var, spazio uguale, quindi a cosa è uguale questa variabile? Possiamo inserire o un testo fisso, ma anche un'operazione numerica o un testo che va ad inserire l'utente. Come si dice, la variabile è uguale all'input con 2 parentesi finali, quindi il testo che equivale alla variabile è quello che l'utente andrà a scrivere. Andiamo ancora a capo e diamo un altro comando print, quindi poi mi scrivi, aperta parentesi, buona giornata, tra virgolette, perché è un testo fisso, e fuori dalle virgolette più var. Cosa gli ho detto di fare? Gli ho detto di scrivermi il testo fisso buona giornata e poi aggiungere attraverso il più var. Questo var è la variabile. Quindi se noi adesso andiamo a far partire il nostro codice, o tasto destro run, ma anche attraverso il simbolo play qua, come vedete lui ci dirà benvenuto, scrivi il tuo nome. Gli scriviamo il nostro nome. Quando andiamo a capo ci dirà buona giornata, in questo caso Tim Cook, il nome che abbiamo inserito. Ma se io lo facessi ripartire e in scrivi il tuo nome gli scrivessi Enrico, buona giornata Enrico. Stupidata semplicissima, però per farvi capire l'idea. Vi faccio vedere anche uno script un pochino più complesso che ho fatto un po' di tempo fa, quando ero agli inizi con Python, che però vi rende un pochino l'idea di quello che può fare. Lo facciamo partire, così intanto vedete lo svolgimento ma anche il codice. Esce fuori, come vedete, carta, forbice, sasso, si vincerà, sei il miglior giocatore dell'universo, come ti chiami, e praticamente qua è la stessa sintassi di prima, quindi un print e poi una variabile con l'input, gli inseriamo il nome e come vedete ci dice benvenuto nel gioco, più nome, quindi la nostra variabile buon divertimento.
Cosa molto importante? L'elenco. Io ho inserito ad esempio armi uguale carta, forbici, sasso. Questo è il gioco di carta, forbici, sasso in Python. E cosa gli vado a dire? For ogni arma in armi, quindi per ogni scritta che c'è all'interno del gruppo armi, scrivimi l'arma. Come vedete, lui qua carta, forbici, sasso, scrive, e successivamente questi valori corrispondono: carta allo 0, forbici all'1, sasso al 2. Infatti qua poi ho scritto: premi 0 per carta, 1 per forbici, 2 per sasso. Vado a scrivere ad esempio 0 per scegliere carta. Perché non funziona? E ci dirà: hai scelto forbici. Anche il PC ha fatto la sua scelta, perché tanto il PC ha scelto anche lui un'arma. Premo invio per scoprire se hai vinto, clicco invio, ci dice il PC ha scelto sasso, quindi Enrico hai perso. In realtà cosa gli dico? L'arma del PC è uguale a una cosa vuota. Quest'arma, se l'arma che ha scelto l'utente è carta, sarà forbici. Se l'arma scelta dall'utente è forbici, l'arma del computer sarà sasso. Se l'arma scelta è sasso, l'arma PC sarà carta, per far vincere sempre il computer. Però vedete che è anche molto semplice da leggere, credo sia abbastanza intuitivo soprattutto questa parte. Se l'arma scelta uguale a carta, arma PC uguale forbici. Molto molto semplice. Cioè, nel canale Telegram vi lascio questo script e altro script per fare un po' un'idea, quindi entrate nel canale Telegram. Spero ovviamente che per voi questo video sia stato interessante, scoprire qualcosa di nuovo nel mondo della programmazione, e magari vi abbia dato anche lo stimolo ad imparare questo linguaggio. Vi ricordo sempre il canale Telegram, dove trovate anche alcuni file Python di esempio, e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!